Agnello e suoco e feneo vatteo. Espressione che indica la vera concezione che il siculo ha dei grandi eventi sacrali. Infatti, per il siculo, la bellezza di una cerimonia viene valutata non dalla funzione religiosa, ma dalla quantità e qualità del cibo che viene distribuito al banchetto. La preparazione del siculo a tale evento diviene così un rito che viene vissuto dall'inizio alla fine, come se fosse l'ultimo pasto concessogli. Prima fase. Il pasto che precede il banchetto. La femmina sicula non mangia o si nutre solo con insalata e frutta. Il mascolo invece mangia normalmente pasta, secondo, caffè e ammazza caffè. Seconda fase. La vestizione. Il vestiario scelto è strategico perché deve dare la possibilità, all'occorrenza, di allargarsi all'altezza della vita. La durata media di un banchetto da cerimonia è di circa 5-6 ore, per dare la possibilità di digerire tra una portata e l'altra. Gli effetti di tale evento sono devastanti per la salute e si consiglia di non sottoporsi ad esami del sangue il giorno dopo. Terza e ultima fase, the day after. La femmina decide di non mangiare per tutta la settimana. Il mascolo mangia come se l'evento non si fosse mai realizzato. Pasta, secondo, caffè e ammazza caffè.